Paranar piazzato Partiti Allo seccato è Jack Viggo All'esterno brave ragazze Ordinari Lowe, Paranar, Katie Dream, Siguemi Verdiana e Darjeeling E in leggero vantaggio Ordinari Lowe Davanti a Darjeeling, Jack Viggo, Verdiana, Paranar, Katie Dream Siguemi e brave ragazze All'interno è Jack Viggo All'esterno Paranar Seguono Ordinari Lowe, Katie Dream Darjeeling Siguemi e Verdiana All'interno è Jack Viggo All'esterno Paranar Seguono Katie Dream Ordinari Lowe Sempre in vantaggio Jack Viggo davanti a Katie Dream Paranar e Ordinari Lowe Resiste Jack Viggo davanti a Katie Dream Paranar e Darjeeling Diario Lowe Siguono le Siguono le Grazie. Grazie.